Vuoi imitare la città? Vi ricordate dell'intervallo? Vuole spiegare ai nostri ospiti qui che non sono... L'intervallo andava in onda tra una trasmissione e l'altra e solitamente erano fotografie o di città o di paesaggi campestri Con questa musica angosciante I due divani si sfideranno perché uno di voi farà indovinare agli altri la città appunto rappresentata nell'intervallo. Per il divano di sopra partecipa Herbert, per quello di sotto partecipa Francesco. Cominciamo dal divano di sopra, Herbert al centro. Herbert, mettiti pure qui al centro, lì vedrai le città e dovrai cercare di farlo indovinare ai tuoi compagni di squadra. Siamo pronti? Via! Trapani, Trapani, Trapani! Lei ha capito di non andare a giocare. Non devi indovinare. Ma lei nella squadra ha pensato. Ma sei scemo. Vai a fare la dieta. Perché io non riesco a resistere. Ho capito, non lo guardi. Trapani, giusto? Mi sa che so forte a questo gioco. Prossimo. Vai. Aghia. Massa. Pesaro, pesaro. Massa Carrara. Carrara. Pietra, sfera. Pietra Liguri. Massa, che sei forte a questo gioco. Pietra che ti... Calcoli. La pietra che... Ma... Sassi, di Matera. Sassi, di Matera. Porta Sassi, porta... Porta... Porto Sarr, porto Sarr, porto un chiodo. Uno ce n'è. Porto... Porto Sassi. Porto Fino, bravi, bravi, bravi. Tu hai fatto prendere il cranio. Prossima, prossima, prossima. Perché Fino? Prossima, prossima. Eh... C'è l'ho! Oh! Terracina, terracina! Beh... Pecora... Eh... Passo a terra. No, fa... Beh... Erba, erba. Eh... Caprea. Capraia. Che cacchio è? Erbe, erbe. Erbe. Una città. Giardino dei semplici. Erba. Pirare. Orcia. Che si speccola? Che le pascolano? Erba. Prato. Prato. Non capiscono niente, posso andare con la squadra di cacchio? Dai, dai, dai. Pancia gonfia. Sazio. Grosseto! No. Tre palle. No. No. Eh... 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 Ma... Ma è la prima che vorrei capire come lo fai. Mangio, mangio. La prima parte, come la fai? Apparecchio. Abbiate grasso! Abbiate grasso! Vabbè, vabbè. Prossima. Questa è facile. Ai Chiavari. No. No. A scassinare. A perire. Chiusa, chiusa. Chiusi. Chiusi. Bravo, bravo, bravo. Fantastica. Dopo vedremo come se la caverà l'altra squadra. Quante? Quante? Hanno indovinato cinque città. Per il divano di sotto partecipa Francesco. Dai! Forza! Non è semplice. Incipiata. Eh... Specchio. Eh... Specchiera. Dove? Dov'è? Dov'è questo? Che... Quale posto è? Che quale posto è? Camerino, Camerino, Camerino. Camerino, Camerino. Come dà? Grande. Prossima città. Ah. Scorti, scorticata. Per... Per laggiù. Ladro, ladro. Per usa. Spello. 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 Prossima città. E quindi, e quindi. Silenzio in aula. E quindi, no. E quindi. Eh... Assaggio. Lecco, lecco. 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 No. Ma era più semplice. Se prima ha fatto Spello... Crema, crema, crema. Crema, crema. Crema, tre, vai. Prosti. Scirisce, però. Eh. Cremona. Cremona, cremona. Però guarda. Taglio. Tagliacozze. Tagliacozzo. Tagliacozzo, tagliacozzo. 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 Prossima. Tre vini. Tre vie. Tre viso. Tre viso. Tre vini. Che brutto. È giusto, bravo. Uno, due, tre. Vini. Tre vini. Tre vini. Tre vie. Tre... Guarda, guarda. Tre scemi. Tre scemi che siamo noi che non... Tre... Guarda, uno. Guarda i punti. Tre... Al casino. Eeeh. Tre punti. Tre... Tre numeri. Tombola. Tombola. Terni. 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 Tombola. Tremia. Eh, capito. Non era facile. Ah, questa, questa, questa. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Eh, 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 eh. Che è questo? Umbriaco. Umbriaco? Eh, boccaccio. Eh, boccaccio. Bo, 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 bo. Ma che è questo? Wester, cos'è? Acqua e bocaccio. Ingoi prima. Acqua e bocaccio. Acqua. No, no. No, no. No, no. Faccia. Faccia più... Eh, provi in un altro modo. Non ci arrivano. Di cuore. Cuore pulsante. Tigre. Cor di... Cor di tigre. Cor di leone. Cor leone. Oh, mamma mia. Sette? Oh! Sette. Vince la squadra di Francesco Bollantoni. Cor di Macremona. C'è la crema e cremona. Eёнit. Bravi! Grazie, grande, grande! Grazie! È la scuola.